Dobar dan iz Tuzle, grada koji je sličan po nečemu Karleonu, po tome što ima jedan divan festival dječje poezije, Ljerka Pomozin. Ecco, sono arrivato da Tuzla, diciamo così, una bella città di Bosnia e Erzegovina. Sono molto felice di stare qui tra voi perché voi organizzate questo bellissimo festival. Kad sam bio mali, mislio sam da poezija može promijeniti svijet. Sad kad sam malo porastao, jasno mi je da je to bila iluzija, ali mi je ostala sigurnost da poezija može svijet proljepšati. Ovdje u ovom gradu sam to potvrdio i jako sam sada siguran u to. Questo Scimo Ešić è un po' allugato, non si può dire proprio questo. Dunque dice, quando ero giovane, pensavo che ecco, la poesia può cambiare il mondo. Ora, quando non sono più bambino, quando non sono più molto molto giovane, vedo che la poesia non può cambiare il mondo, però può fare che il mondo sia più bello, diciamo, come qui a Caorle, perché qui si svolge in un certo senso la poesia. Pročitaću dvije, tri svoje pjesme. Od njih je jednu uspjela prevesti Ljerka, koja je prevela i Pinokija. Nisam preveo, ja sam ga samo objavio u svojoj izdavačkoj kući. Sì, ecco, io ho tradotto una poesia, una molto bella poesia di signor Scimo Ešić, poi ho tradotto una fiaba che è molto bella, 4 pagine, però dice Scimo che Scimo vuol dire Simone, ecco, questo è, ecco, diciamo in italiano, Simone. E lui dirà alcune poesie in lingua croata e spero di poter dire di che cosa si tratta, però meglio lasciarlo leggere perché lui sa, lui dice le sue poesie, è una meraviglia. O Lipi. Još nije s time načisto svijet. Da li je lipa drvo ili cvijet? Jer ona s proljeća izgleda prvo kao i svako normalno drvo. Ali čim proljeće pred ljetom padne, sva se u cvije i miris dadne. Tada joj krešnja postane medna, poslastičarnica, osa i pčela i prava košnica koja miriše u 9 suva i 10 sela. A onda prođu vrućine ljetne i jesen lipi u krošnju dune, pa joj se lišće i grane cvjetne kao maslačci počnu da grune. Tada je lipa ponovo drvo, cijele se zime mrzne, ali sanja kada će ponovo granuti sunce i doći bajno doba cvjetanja. Zbog toga treba vidjeti prvo da li je lipa cvijet ili drvo. Kruška iz djetinjstva. Proteklo je mnogo vode ni slapove i brzake. Svijet obiđoh i vratih se u selo kod dobri bake. Dočeka me onaj isti miris dunja sa ormara, ali kuća je nešto tješnja i sitnija baka stara. Iza kuće voćnjak dragi, sve krošnja uz krošnju šuška, predame se prošlost vrati, djetinstvo i jedna kruška. Pogledom je tražim
Ma gdje je ona divna medenjača na kojoj je bilo gozbi i veselja, pa i plača? Ugledah je, ili mi se samo čini ona da je, raskošna i silna bješe, sad nekako obična je. I priđoh joj, pa smo tako naspram jedno drugog stali. Gledali se, ali se nismo prepoznali. Pođoh zatim tužan malo, jer računi nisu čisti. Da li je kruška drugačija ili ja možda nisam isti. Ovo smo preveli na talijanski. Beharli košulja. Velika trešnja kraj moje kuće raskopča svakog proljeća svoju cvjetnu košulju i zagolica mirisom još pospane pčele u košnicama. One, kao opčinjene, polete u njenu krošnju i zuje povazdan, kao da zlatne sunčeve niti upredaju u sitno grumenje budućeg voska. Kad sunce zađe i pčele odlete u svoja medena gnjezda, trešnja ne zakopča svoju beharli košulju, nego raširi njedra, ne bi li se u njih skotrljala i neka zvijezda. Hvala. Ecco, devo dire alcune parole. E Pinocchio ho tradotto io, anche la freccia azzurra. Ho tradotto anche Boccaccio, cinque poesie di grande Dante e anche 17 sonetti di Petrarca. Volevo dire soltanto che quando si traduce si conosce meglio la lingua, siccome io una volta ho fatto a Firenze 2 anni la lingua croata, alla facoltà di lettere e filosofia, così mi è rimasto qualcosa di italiano, non tanto però per una occasione come questa. Va bene, dunque la poesia di Shimo Eshich si chiama Una camicia in fiore. Un grande ciliegio vicino a casa mia sbottona la sua camicia in fiore ogni primavera e con il suo profumo solettica le api ancora sonnolenti nei loro alveari. Le api incantate si mettono a volare nella chioma dell'albero e ronzano tutto il giorno come fili dorati di sole che si intrecciano filandoli nei tenui grani di cera futura. Quando il sole se ne va e le api volano via nei loro nidi di miele, il ciliegio non abbottona la sua camicia in fiore, ma allarga il suo seno, aspettando che venga giù rotolando una stella. Grazie. Ringraziamo ancora Jerka Zarma-Totinovic per la sua traduzione. Purtroppo non abbiamo più il tempo tecnico di sentire ancora una poesia, ci sarebbe piaciuto. Però voglio ringraziare tutti quanti i nostri poeti che sono qui questa sera, in particolare Jerka Zarma-Totinovic, anche per la sua splendida traduzione e per aver letto praticamente in italiano, e quindi grazie infinite. Poi Ines Tergol, Marco Kravos, io lo chiamo Campanotto, ma sapete che ho... Simone o Simo, Pieragnolo e la Augova. Grazie di essere stati con noi a Flussi Diversi. Adesso informo che abbiamo Davide Rondoni che leggerà Dante e quindi a lui il palcoscenico e all'uditorio i versi di Dante. Grazie.